Venezia, Venezia, la bella Judith Romanello viene respinta, viene rifiutata, rifiutata per un posto di lavoro a Venezia perché nera, nera, perché è una girl nera, Judith Romanello. Io ho voluto vedere chi fosse fisicamente, esteticamente Judith Romanello e mi sono meravigliato tanto che qualche datore di lavoro di Venezia l'abbia rifiutata perché è di colore. Io proprio non lo capisco questo datore di lavoro che ha rifiutato Judith Romanello. Beh, Judith Romanello è di colore nero, però è una cittadina italiana, Il cognome è Romanello, Judith Romanello, è una bella ragazza. Io penso che se fosse stata assunta come, non so, credo cameriera in un bar a Piazza San Marco, i clienti sarebbero corsi a frotte, perché è tanto bella Judith. Ma dov'è il problema? Non esiste problema. Io faccio fatica a credere, faccio fatica a credere a una tale situazione. Non credo che Judith Romanello menta, non credo che menta. Posso pensare che magari il datore di lavoro non l'abbia assunto, non l'abbia assunta con la scusa del colore della pelle, perché magari Judith non gliel'ha data. Posso pensare questo, perché se io ero un datore di lavoro lì a Venezia, l'assumevo subito la bella Judith Romanello, l'assumevo subito, subito, subito. Subito, e avrei fatto tanti affari perché i clienti, se io avevo un bar di Piazza Venezia, e io a Piazza Venezia ho vissuto nel 1943, 44, 45, ho vissuto io a Venezia, ne ho già parlato e so che cos'è Piazza San Marco, sta lì, vicino alla laguna, proprio lì alla laguna. Il mio bar avrebbe fatto affari d'oro, perché tutti sarebbero accorsi a bere qualcosa, a bere. Ma per vedere Judith Romanello, io quanto è bella Judith Romanello. Certo, su Facebook, Judith Romanello, che ha un account Facebook, ne ha parlato di questo rifiuto. E io adesso voglio andare sull'account Facebook di Judith Romanello. Voglio dirle, Judith Romanello, tu sei tanto bella, cara. Se io fossi giovane, io ti chiederei subito in moglie, subito, subito in moglie, ma io ormai ho 7-8, 7-8, 7-8 anni, 78 anni, vado verso gli 80. E la vecchia, la brutta vecchia, la brutta vecchia che mi corre appresso, mi corre sempre più vicina, è sempre più vicina. Ah, Judith Romanello, quanto sei bella. Adesso vengo subito sul tuo account Facebook e te le dico lì sul tuo account Facebook che se io fossi giovane, giovane, mi sarei già permesso di chiederti in moglie, cara. Magari ci saremmo sposati a Venezia, nella Basilica di San Marco. Ok, Judith Romanello, Dio quanto sei bella, cara. Beato l'uomo che ti sposa, cara. Ecco qua, parola di un filosofo un po' stoico, un po' cinico e tantissimo agnostico. Ok, Judith Romanello, a te, Judith Romanello, a tutti voi, tanti cari saluti da Serafino Massoni, che sta sempre qua al bar Malù della Garbatella. Ok, ok.